Sai, mi sono sbagliato su di te mezza pagnotta. Tu sei un tipo in gamba. Puoi diventare un importante. Vestiti, soldi, mangiare quanto vuoi. Puoi prendere il posto di fischio. Ma cosa lo vorrei fare? Aiutarmi con quel prete. Ma che ti ha dato quel prete, eh? Niente. Io ti posso dare tutto. Forza! Senti, mezza pagnotta, forse non ci siamo capiti. O vieni con me. O resti qui dentro finché cambi. Allora? Questa a Chiarotto che ha trovato la soluzione. E poi questa a Camillo perché non ha cantato ma canterà la prossima volta. Fai polita perché nessuno si è accorto che era una bambina. Filippo! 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 Vieni! Filippo! Vieni! Filippo, non posso. C'è una donna che sta morendo. Si vuole confessare. E ma va beh, non vi mangiate tutto, eh? Ma che fai? Ma no, niente. No, come niente? Guarda come ti sei conciato. Si, ma è roba di donne. Ti hanno menato le donne? La padre Fini, quella è San Morino. Ma la conti giusta tu? Aspettami, aspettami un momento. Vieni, forza. Vieni che siamo quasi arrivati. Stai là dentro. Dov'è? No. Che fai? No, è che mi fai impressione della gente morire. Eh? Mi fai impressione. Ti fai impressione. Stai meglio, eh? So guarita. Padre. Venite. Su, su, venite. Venite. Su, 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 su. Venite, padre, venite con noi. Venite, venite. Non vi mangiamo mica, è vero che non lo mangiamo? No, no, no. Su. Oh, la. E allora? Siete sorelle? Siamo tutto quello che vuole lei, padre. Ma quanti che qui? Dov'è? Eccoci, padre Luciano. Il neri in quel postripolo. E allora Gesù la sollevò da terra e le disse ti siano perdonati tutti i tuoi peccati perché tu hai molto amato. Ah, Alessandro, eccoti. Padre Luciano, vieni. Stavo raccontando alle tue amiche qui di quando Gesù incontrò la peccatrice nella casa del fariseo. Quella peccatrice era la Maddalena e da quel giorno lo seguì. Suozia non sarà per niente contento di questa pagliacciata. Mezza pagnotta! Mezza pagnotta! Sei stato tu! Ma che dici? Tu hai detto al prete che c'erano le mignotte! E lei ha detto niente! Bastato! Che c'erano le mie, che c'erano i nostri senti? Mezza Pagnolo, vieni qui, vieni qui Lasciami, prete, lasciami No, dove vai? Vieni qui Vieni qui, è stato uno scherzo, non è stato niente Dai, su, forza Dai, non puoi fare più niente per me Ma no, vieni qua, domani vieni a confessarti e passa tutto, su Ma che hai lì dietro? Vai lì Ma che hai fatto? Che hai convinto? L'ho inciso Ma chi? L'ha ammazzato, l'ha ammazzato Che succede, Padre Ferino? Che succede? Una disgrazia, gli hanno dato una cortellata La tenebrete, cos'è, sei venuto a confessarmi? Lasciami Solo se lo vuoi E ora confesso che io ti odio Odio te E il sorriso dei tuoi ragazzini pezzenti E confesso Che odio mio padre Che si vergogna di avere un figlio bastardo L'odio L'odio Che mi ha sempre lasciato da solo Ma ora non sei solo Che ci vuoi No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no.